Buon esordio della nuova formazione della Fortitudo Moncada Agrigento che mette alle corde le squadre del Latina con un risultato finale di 80-69. La Fortitudo Moncada ha chiuso in svantaggio solo il primo quarto con un punto di differenza 18-19 per il Latina, mentre il secondo in vantaggio per 44-38, il terzo quarto per 63-50, quindi risultato finale 80-69. La squadra del Latina parte bene nel primo quarto, ma la Fortitudo reagisce grazie anche allo zoccolo duro della squadra, fatto anche dai sempre bravi Zugno ed Evangelisti. A dare anche una buona mano d'aiuto ai due americani, Williams e Cannon. Bravo anche il giovane Simone Pepe, che ha realizzato 10 canestri, mentre il maggior centrista è stato per l'appunto Cannon con 14 centri, quindi William con 8. Ancora poco presente il pubblico a Pala Moncada. I complimenti sono arrivati anche dal collega del Latina Franco Clamenzi per il buon gioco svolto dalla squadra di Ciani. La prossima sfida si giocherà domenica prossima pomeriggio in trasferta a Siena. Un inizio positivo, bello, bello per il risultato e questa è la cosa che salta subito agli occhi, ma per quello che mi riguarda preferisco considerarlo bello per l'atteggiamento che la squadra ha avuto, per la capacità che la squadra ha avuto di superare l'impatto con l'esordio in campionato sotto il profilo emotivo e di giocare con grande temperamento. Avevamo detto non più tardi di venerdì, no? Che una delle verifiche da fare oggi era quella della capacità di una squadra molto giovane e molto rinnovata di non sentire il peso dei 2 punti in classifica rispetto alla leggerezza che puoi avere nel giocare in precampionato. Oggi, devo dire la verità, abbiamo ricevuto una risposta importante, una risposta positiva, perché alla fine siamo stati 20-25 minuti avanti, adesso non ho la certezza del dato numerico esatto, ma insomma ho la sensazione che siamo stati avanti per larga parte dell'incontro, anche con margini importanti, e quindi oggettivamente questo è un ottimo viatico per le prossime partite che non ci dà dei verdetti definitivi, ma ci conferma delle sensazioni positive che avevamo così ammesso di avere già qualche giorno fa alla fine della pre-season. Siamo una squadra che deve fare più punti in attacco. Oggi, per quello che è stato il nostro standard in tutto il precampionato, oggi ne abbiamo fatti davvero pochi, perché tutti gli esterni hanno tirato male comunque, soprattutto nei primi 2 quarti a mio avviso abbiamo avuto anche buone opportunità, molti tiri aperti ma li abbiamo sbagliati. Invece poi nella ripresa abbiamo fatto più fatica anche in attacco, ripeto, il merito ovviamente anche dell'avversario da quell'altra parte, quindi sono stati bravi gli avversari, meno bravi noi nel leggere le situazioni e sfruttarle come debba essere fatto, cioè nel modo più congeniale a noi, insomma.